Sergio Sergio alla partenza Spalla in avanti Con calma eh tranquillo Non dovete buttarvi a pesce Spalla in avanti non vuol dire che sto fermo E gli butto a pesce eh Comunque hai visto tu comunque Anche che lui con le gambe era fermo Perchè gli ha dato la gravia spinta E' visto com'è